La mamma è l'amore più grande, unico e incondizionato che la vita ci abbia mai donato. Il suo sorriso è il nostro sole, la sua voce, la melodia che ci culla nei momenti difficili. In questo video vi guideremo alla scoperta delle più belle frasi dedicate alla mamma, che ci ricordano quanto sia importante per noi. Mamma. La parola più bella sulle labbra dell'umanità. Siamo nati dall'amore. L'amore è nostra madre. Noi non veniamo dalle stelle o dai fiori, ma dal latte materno. Siamo sopravvissuti per l'umana compassione e per le cure di nostra madre. Questa è la nostra principale natura. Dio non poteva essere ovunque e quindi ha creato le madri. Una madre è colei che può prendere il posto di tutti gli altri, ma il cui posto nessun altro può prendere. Le braccia di una madre sono fatte di tenerezza e i bambini, tra esse, ci dormono profondamente. Gli uomini reggono il mondo, le madri reggono l'Eterno, che regge il mondo e gli uomini. Le mamme sono fiori che germogliano e danno frutti che maturano in qualsiasi stagione della vita. La mano che fa dondolare la culla è la mano che regge il mondo. La mamma non sa perché ama il figlio e il bambino non sa perché ama la mamma. Non sanno da dove viene l'amore che provano l'uno per l'altra. È l'amore di Dio che si manifesta in loro e quando l'amore è puro e disinteressato ne riflette le qualità divine. Il cuore di una madre è un profondo abisso in fondo al quale troverai sempre il perdono. Mi strinsi al fianco della mamma ed ancora sentì addosso i suoi bei capelli, come l'ala di un angelo, pensavo, e fui davvero felice. C'è una gran quantità di cose belle che Dio ci può concedere due volte, ma la mamma è cosa tanto grande che ce la dà una volta sola. Di tutti i diritti delle donne, il più grande è quello di essere madre. Tutte le mamme sono ricche quando amano i loro bambini. Non esistono madri povere, brutte o vecchie. C'è una tenerezza duratura nell'amore di una madre per un figlio che trascende tutti gli altri affetti del cuore. Mamma è colei che alle prime tue domande, che cos'è il morire, che cos'è il domani, ti risponde con un sorriso luminoso, colei che ti soffia sulle palpebre e ti fa volare via il buio. Si ama la propria madre, quasi senza saperlo, senza comprenderlo, perché è naturale come vivere. E avvertiamo la profondità delle radici di tale amore solo al momento della separazione finale. Sempre una madre aspetta il ritorno di suo figlio, sia se questi se n'è andato in un paese vicino o in uno molto lontano. Una madre non è una persona su cui appoggiarsi, ma una persona che rende inutile il fatto di doversi appoggiare a qualcuno. Mettere al mondo un bambino è un'esperienza talmente profonda e misteriosa che da sola riesce a dare alle donne una conoscenza sufficiente della verità.
La giovinezza appassisce, l'amore viene meno, le foglie dell'amicizia cadono, ma la speranza segreta di una madre sopravvive più a lungo di tutto.